5,70 la Tafia è la quarta, forza gli altri, tutti in doppia cifra, in tripla Rosina del Ronco che paga 113, 100 metri al via, allineamento che si va a completare, si ritrae Rosina del Ronco, si ritrae Ratafia, si parte con l'errore di Roquetas di Mar, proprio come al debutto, in vantaggio Ringo Star Treb nei confronti di Rey de Gloria, poi Raissa ZS e Rosy Rock, a tabellone Roquetas di Mar, falloso al debutto, falloso oggi, 13-9 il parziale, con Ringo Star Treb in vantaggio, Raissa ZS che serra sotto, Rey de Gloria che rimane scoperto, poi Rosy Rock e Ratafia. Ringo Starr, il giallino, il totalizzatore paga 2,62, non c'è più il 2,78 di Roquetas de Mar, c'è il 3,46 di Rosy Rock in seconda pariglia, 36, Max Castaldo ha ripreso in mano, ora si va veramente piano anche perché Rey de Gloria non ha alcun interesse ad attaccare e quindi va tutti e due benissimo andare a passo di caccia, 600 d'altri tempi in 48, 33,8 dall'imbocco della curva al palo. Ringo Starr a passeggiare con ai lati Rey de Gloria, alla corda Raissa ZS, con la destra Rosy Rock, ancora Riss, Very Nice, Ratafia. La metà gara in 1,4, 33,5 questi 400, con Ringo Starr Trap che ha giocato col cronometro, adesso ha vantaggio tattico sul tempo. 6,50 per finire il tutto, Ringo Starr in vantaggio a tre quarti di lunghezza Rey de Gloria, di fuori fin dall'inizio. Il giro in 1,19,9, 32 dal palo, metà letto opposta, l'accelerazione inizia forse adesso con Ringo Starr che ha tre quarti sempre su Rey de Gloria, la corda bene, Raissa ZS, Rosy Rock muove in terza ruota per dare il parziale in anticipo su Ratafia, un paletto in 15,7, arriva Rosy Rock che aggira Rey de Gloria, si porta su Ringo Starr che allunga di dentro Raissa, poi Ratafia in mezzo alla pista, Rosy Rock prova ad andare all'attacco di Ringo Starr mentre sbaglia Ratafia. Rosy Rock a mezza lunghezza da Ringo Starr che si getta di galoppo all'ingresso della retta d'arrivo e così Rosy Rock prosegue isolata, chiara e netta in avanti. Rosy Rock vince facile per bravura e anche per rottura altrui. Al secondo Raissa ZS, al terzo ancora Rey de Gloria. 2-5 il totale, 29-4 la chiusa. La vittoria per Rosy Rock, Marco Guzzinati, trainer e driver, i colori della Sant'Eusebio, 1-18-1, la media stratattica. Marco Guzzinati.